Vieni con me Per andare dove? Vieni Ferma, non avere paura Attenta, attenta a non farmi male Ma dai, senti, adesso mettiti con gli occhi chiusi così Ok Guarda che stai molto meglio senza tutta quella roba nera sugli occhi, lo sai? A me piace quella roba nera Ma così stai meglio Guarda su Senti, perché sei così gentile con me? Perché me lo lasci fare Ehi, ti sei persa? Ehi, ti sei persa Ehi, grazie Perché l'hai fatto? Perché me lo lasci fare? Ti ricordi quando mi hai detto che i tuoi genitori ti usavano per farsi del malavicente? Io spero che non ci comporteremo mai come loro Sei rimasto disgustato di quella cosa che ho fatto con il rossetto La verità? Sì, la verità No Ma che hai combinato? Perché? Me l'ha fatto Claire Beh, che c'è? Non c'è niente Solo che Sei così diversa Un'altra Tutto un altro viso E' peggio o meglio? Molto meglio E' peggio o meglio Sì, la verità